come sei dolce. Stai piangendo perché ti sei emozionata? No, perché mi fanno male le scarpe. Amore, ma adesso che ci siamo sposati, dimmi la verità, a cosa stai pensando? Sto pensando che devo prepararmi. Devo prepararmi a tornare a casa e risolvere i problemi della vita matrimoniale. A tornare a casa e trovare sempre te che mi aspetti. A tornare a casa e pagare il mutuo ogni mese. E ti stai preparando? Sì, a tornare a casa di mamma. Decisa. Ma ormai ci siamo sposati. E poi dico io, ma non rappresento niente per te. Come no, amore? Tu per me sei come quella cosa che arriva improvvisamente in piena notte e non ti fa dormire. Un pensiero fisso. No, o camminiamo un nezzo. Dai, non facciamo così. Pensa come sarà bello, tra un po' io tornerò a casa, stanco, dopo il lavoro. Tu mi avrai preparato una cena calda, ti prenderai cura di me, ti prenderai cura delle mie cose, ti prenderai cura dei miei vestiti, li laverai, li stirerai, li asciugherai. Ehi, ma perché mi hai pigliato per mamma? Aspetta, manco fiato. Esagerato. Siamo sposati da mezz'ora, già stai ingrassando. Quanto mai? Io sto pure a dieta da 15 giorni. E che hai perso? Solo tempo. Guarda tua zia, che cafona. Non si è neanche tolta l'etichetta dal vestito. E beh, tuo nonno non si è tolto neanche un catetere. Però come sono belli quei confetti sui tavoli. I bianchi poi ricordano proprio la purezza e l'essenza di questo matrimonio. E allora ci volevano marroni, danno ciò senza la figura in merda. Mi raccomando, stasera a letto mettiti una vestaglia nera così mi ricordi la pantera. E tu levati sta maglia lana perché così mi ricordo nonno. Ah! Ma che pungi? Ma già sono cresciuti! Io ieri sono andata dall'estetista. Mi ha tolto i peli dalle gambe, i peli dall'inguine, mi ha fatto la ceretta e mi ha tolto il baffetto. Mamma, mi sono sposato Zitonina. Comunque, da oggi in poi saremo sempre insieme, nella gioia e nel dolore. Anche in quei giorni in cui tutto sarà andato male. Io sarò stanca, nervosa, aggressiva. Tu verrai comunque a stenderti nel letto accanto a me. Wow! E chi dorma?